due parole, lascio il posto agli animatori principali dell'attività Sardus Time. Visto che vedo tante facce nuove, mi presento per chi non mi conosce, sono Francesco Corgiolo, sono il presidente dell'associazione Il Calderone. Sono molto contento di vedere ovviamente come sempre una sala piena. Normalmente questa attività è il giovedì, però visto l'importanza e l'interesse su questo tema abbiamo pensato di farci un evento apposito di sabato. L'attività è quella di riscoperta, di valorizzazione delle tradizioni sarde, del folklore in tutte le sue manifestazioni. Questa attività, come ho detto, si chiama Sardus Time, è una di quelle attività che parte dal basso. Le persone qui, Eros, Pierluigi e Gabriella, sono i principali animatori di questa attività in varie forme, dalla cucina, dal ballo sardo. Oggi parleremo con i tre ospiti di Bravo! È uno di quegli esempi che mi sento sempre di sottolineare, che la nostra associazione dà ampia apertura a tutte, alle idee che parlano di cultura a 360 gradi, che sia ballo, che sia cinema, che sia teatro, che sia libri, la valorizzazione e la promozione della cultura. Per cui chiunque abbia un'idea, qui troverà lo spazio e il modo per portarla a termine e a compimento. Altro non vi dico, lascio lo spazio a loro e non siete le ospiti. Grazie. Ciao a tutti, benvenuti. Io mi chiamo Eros e insieme a Pierluigi e Gabriella, a nome di Sardus Time, vogliamo ringraziare il Circolo ACI in particolare per questa opportunità e voi tutti ovviamente per la partecipazione. Sardus Time è il nome dietro al quale lavora un gruppo di persone di Sant'Antioco che svolge appunto un'attività che cerca di valorizzare le tradizioni sarde. Invito quindi chiunque abbia interesse a queste tematiche di avvicinarsi e di farsi avanti, perché il contributo di tutti quanti è molto prezioso. Se non l'avete già fatto, invitiamo anche a sostenere con un'offerta guida del circolo e le sue attività. All'ingresso vi è una cassetta con la raccolta delle offerte. Vi ringraziamo. Di tradizioni popolari parliamo stasera con tre ospiti di eccezione, tra gli artefici di una rivoluzione culturale in atto e che sta cambiando il modo di fare folklore in Sardegna. Sono con noi e li ringraziamo per aver accettato il nostro invito, Andrea Locci, Sardegna, il ballo e la musica attraverso la storia, le scelte da fare per un folklore credibile. Poi abbiamo Matteo Azzeni, dell'Associazione Culturale Folk Fedor Fuzio e studioso delle tradizioni popolari di Selarus, e Oscar Sanna, e studioso delle tradizioni popolari di Tonnera. Ci parleranno delle loro attività culturali e del percorso non sempre facile che in una decina di anni li ha portati alla consapevolezza di quanto sia necessario un cambio nella percezione e nella pratica della tradizione folclorica sarda, affinché questa non perda di valore e autenticità. Con questo impegno ci auspichiamo che questo percorso, di cui loro ci parleranno in dettaglio adesso, venga recepita anche nella nostra cittadina a San Francisco. Grazie, passo la parola al primo relatore, che è Andrea Locci. A fine conferenza ci terremo qualche minuto per se ci sono domande da fare ai nostri. Grazie mille e buon convegno. Grazie. Allora, buonasera a tutti anche da parte mia. Io prima di iniziare con la mia relazione voglio ringraziare ovviamente chi mi ha esteso l'invito a essere qui stasera, sia l'associazione Il Calderone, Sardus Time di Sant'Antioco. Spendo innanzitutto due parole per presentarmi. Io non sono un antropologo, non mi sono mai spacciato come tale, sono una persona che
per un lungo periodo di tempo ha appartenuto a un gruppo folk. Per varie vicissitudini io a un certo punto sono uscito da questo settore e mi sono immerso nella ricerca. Diciamo che ho fatto un po' il percorso inverso. Prima ho fatto folklore e poi ho fatto la ricerca. E nella ricerca il mio desiderio era quello di fornire a questo settore una cornice culturale adeguata, perché comunque notavo da lì dentro che c'erano tante cose da migliorare. La mia ricerca è durata più o meno 8 anni, è stato un bel periodo, davvero un bel periodo, arricchente. Diciamo che l'unico lato negativo è che non trovavo nessuno tra gli esperti o tra gli accademici con cui potermi confrontare. L'unico che ho trovato a distanza di anni fu il dottor Gianmario De Martis, che mi offrì questa possibilità, è stato anche quello che mi ha scritto l'introduzione del libro e che all'epoca era il direttore della sezione etnografica del Museo Sarla di Sassari. Ancora prima della presentazione del libro entrai in contatto quasi casualmente con questi due signori, Oscar e Matteo, e davvero per me fu una grande fortuna, perché diciamo che iniziamo insieme questo percorso, a volte anche tortuoso. Erano persone che già la pensavano come me, non era stato necessario comunque convincerli, già stavano con i loro gruppi o comunque avevano già l'idea di, come dire, portare avanti un folklore diverso. Vi volevo, come dire, far riflettere su come era considerato fare folklore, diciamo, una ventina d'anni fa, cioè quando io facevo folklore. Il termine folklore, che è nato a metà dell'Ottocento come una scienza, una ventina d'anni fa aveva completamente cambiato il suo significato. Era diventato, come dire, era un sinonimo di eccessivo, colorito, è uno tipo folcloristico, cioè una cosa un po' fuori dal normale. Fare folklore era visto come superficialmente legato alle tradizioni popolari, che esalta solo gli aspetti più immediati e spettacolari, e poi c'era una cosa che mi dava terribilmente fastidio, che era questa. Folklore era considerato lo sport degli ignoranti, e davvero era una cosa che mi pesava tanto. Come ho detto, io ho fatto parte di un gruppo folk e conosco le dinamiche e, come dire, sono stato capace di, come dire, discernere le cose positive che un gruppo folk può offrire dalle cose negative. Sicuramente tra i pro i gruppi folk hanno il gran merito di aver portato avanti le tradizioni popolari sino ai giorni nostri. È vero, a volte le hanno falsificate, a volte le hanno anche ridicolizzate, però le hanno portate sino ai giorni nostri. Ha una grande valenza sociale, no? Oltre come dire, a offrire una vita di gruppo, insomma, vi porto una riflessione, un esempio. Pensate a quei gruppi folk di quei paesini del centro Sardegna dove l'unica alternativa era il bar. Quanto è stato importante il gruppo folk anche in quei momenti. E poi è un settore dove c'è un imponente movimento economico. È vero, di per contro c'è molto pressapochismo, quasi nessuno si avventurava in degli studi dettagliati. È un mondo senza regole. Chiunque, anche io al giorno d'oggi, può, come dire, tirar su un gruppo folk e fargli perseguire gli scopi che più gli piacciono. Ci sono realtà che hanno formato dei gruppi folk per fargli servire tavola e fare un balletto per una portata d'altro. E poi è un settore dove per emergere si lavora molto con la fantasia. Quindi dalla ricerca è nato un bisogno, o meglio dei bisogni. Il bisogno di far emergere le differenze che ho trovato nella ricerca, cioè tra le fonti storiche e letterarie e il folklore presentato sui palchi. E l'altra cosa era mettere in discussione un ambiente ormai
stagnante, era fermo, si muovevano solo le invenzioni, soprattutto nei balli e negli altri. Per essere chiari e diretti vi voglio far immergere un attimino nell'argomento che sto trattando, un po' più da vicino, in modo che il discorso sia un po' immediato. L'abito tradizionale si trasforma, per esempio, da costume casto e morigerato a sregolato e corrotto. Compaiono le prime scollature che via via diventano sempre più grandi. Grandi colletti, sembrano ruote di carro, che facevano posto a dei gioielli che assomigliavano vagamente a quelli originali. Ancora, l'abito, che era costituito da materiali ricchissimi, come il broccato, con il broccato di seta, con i fili d'oro, i fili d'argento, il velluto di seta, eccetera, eccetera, dei veli ricamati, si passa all'uso smodato della plastica. Purtroppo i veli sono di poliestere, che comunque è un sinonimo della plastica. Anche il broccato di seta è stato sostituito da tessuti non idonei per la confezione di questi abiti. Si passa anche alle invenzioni totali, scollature sempre più ampie, abiti seriali costruiti in serie. C'è stata la sparizione delle varie tipologie di abito, no? Perché c'erano abiti per tutte le classi sociali, non erano tutte uguali. Ancora, tra le invenzioni dobbiamo annoverare anche la catena del matrimonio Salargino. La catena, che era, come dire, un accessorio dell'abito elegantissimo dell'abito del circondario di Cagliari, la catena viene usata per simboleggiare il matrimonio Salargino, una cosa che prima nelle fonti non c'era. Così compaiono via via anche degli altri parti di costume che prima non c'erano. L'uso sregolato di oro e qualcosa che gli somiglia. Il portamento inelegante dell'abito. Anche per quanto riguarda il ballo, si passa dal cerchio, dalle righe alle coreografie. Questa è la coreografia della croce, anche io l'ho fatta la coreografia della croce. Compaiono poi anche delle cose che non si erano mai viste nei balli. I nastri colorati, gli inchini. Ancora, coreografia. L'ingresso di figure strane all'interno dei balli, no? Hanno portato i balli a delle scene da teatro, donne sollevate. E ancora coreografia. Il problema qual è? Che tutto questo passava sul canale tradizionale popolare. Tutti presentavano il frutto della ricerca e la nostra tradizione popolare, cioè la nostra cultura. Ora, è ovvio che la plastica, le coreografie non fanno parte della nostra cultura, per cui insomma, il mio impegno è stato quello di ragionare sopra e di proporre un'altra idea di folklore. L'ho fatto con molto rispetto perché conosco l'ambiente, però come dire, da studioso, da appassionato, ci tenevo a fare chiarezza. Per mettere in discussione l'ambiente, però anche io dovevo avere un bacino di conoscenza abbastanza ampio, per cui gli 8 anni mi sono serviti per avere un'ampia conoscenza delle fonti storiche e letterarie, capire quali erano stati i maggiori agenti delle trasformazioni delle nostre tradizioni popolari e fornire a questo ambiente anche una cornice teorica. Quindi ho cominciato ad inanellare letterari, iconografici, fotografici,
Sono partito dal periodo pre-neuralgico per arrivare alla fine dell'Ottocento. Per quanto riguarda il Novecento invece ho fatto un altro tipo di lavoro, un lavoro nuovo che non c'era. Qui, insomma, per economizzare il tempo, vi suggerisco questi tre argomenti, le principali cause delle trasformazioni. Io ho individuato il fascismo e la nascita delle organizzazioni nazionali del dopolavoro, il turismo e la televisione. Con la nascita delle organizzazioni nazionali del dopolavoro, cosa hanno fatto? Hanno incominciato a promuovere delle parate e dei premi per il costume più bello, per il ballo più bello. È ovvio che se io partecipo a una gara a premi ci vado con l'abito migliore, no? Il ballo spontaneo di piazza non basta più, quindi ci metto qualche piccola coreografia. Ecco, qui si formano i primi cliché che trasformano le nostre tradizioni popolari. Ancora, intorno agli anni 50 e 60, con l'entrata in crisi del settore estrattivo in Sardegna, la regione Sarda individua nel turismo la nuova voce da mettere a profitto. Grossi finanziamenti, anche gli appuntamenti religiosi come Sant'Efisio e il Redentore vengono trasformati. Ancora, con i grandi finanziamenti offerti dalla regione si costruiscono i primi villaggi turistici. In che cosa consisteva il turismo prima? Il turista veniva per una settimana, 15 giorni, un mese, trascorreva tutto il tempo all'interno dei villaggi turistici. Sono anni 50, 60, 70 e anche 80, difficilmente il turista si allontana nella terra dei banditi, perché insomma aleggiava ancora queste storie. Per cui l'unico rendezvous del turista con la terra che lo stava ospitando ce l'aveva con l'esibizione del gruppo folk all'interno dei villaggi turistici. Quindi la forte richiesta di queste nuove formazioni da far esibire ha aumentato la fretta di costituire questi gruppi. Con la fretta, come dire, non hanno approfondito ciò che dovevano rappresentare, ma come dire, l'hanno farcito, hanno confezionato, per esempio per i balli hanno confezionato un prodotto da spendere per i turisti, quindi coreografia, eccetera, eccetera. Ancora la televisione, sia a carattere regionale che a carattere nazionale. Cosa è successo? Che per oltre 40 anni hanno continuato a proiettare immagini soprattutto di gruppi poco attendibili, no? Tutto questo ha contribuito a creare molta confusione. A un certo punto non si capiva bene cosa fosse originale, cosa fosse inventato, e poi a furia di inventare di proiettare queste immagini, questi modelli, c'è stata anche contemporaneamente la perdita della memoria storica. Quindi a questo punto nella costruzione del libro mi mancava da fornire queste cornici teoriche. Perché mi servivano delle cornici teoriche? Perché era fondamentale tracciare un confine tra il folklore filologico, cioè estremamente legato alle fonti storiche e letterarie, da quello improvvisato. E le cornici teoriche me l'hanno fornito il significato semantico dei termini folklore, tradizione e popolare. Per folklore, come ho detto prima, è una scienza che nasce a metà dell'Ottocento in Inghilterra. È formata da due parole sassoni, folk e lore, quindi popolo e sapere. Non vi sto a leggere tutto quanto. Significa in buona sostanza lo studio delle tradizioni popolari di un certo popolo e di una certa area geografica. Ancora, significato di tradizione popolare. Se prendiamo un normale vocabolario e cerchiamo questo termine, ci dirà trasmissione nel tempo di notizie, memorie e consuetudini da una generazione all'altra attraverso l'esempio o testimonianze e ammestramento regostiti. Come vedete è molto molto generico.
Anche popolare, che è relativo al popolo. Una cosa è popolare ed è intesa come moltitudine di cittadini, una cosa è popolare quando proviene dal popolo, quando è voluta dal popolo, quando è costruita dal popolo. Anche qui si tratta di termini estremamente generici, per cui nella mia ricerca io sono andato a trovare degli approfondimenti che fortunatamente prima di me avevano compiuto due studiosi di tradizioni. Uno è Francesco Alziatore e l'altro è Cirese. Secondo quello di Alziatore ci permette di capire il limes, cioè il limite tra tradizione flessibile e tradizione rigida. Quindi una tradizione è flessibile, cioè può essere cambiata quando è il popolo stesso a cambiare determinate cose. In effetti le tradizioni si evolvono sempre, cambiano sempre, no? Anche quando il nostro l'abito tradizionale nel suo corso ha cambiato alcuni suoi aspetti, vale lo stesso. Vi offro un esempio. Da metà dell'Ottocento in poi fa l'ingresso all'interno della tradizione musicale sarda l'organetto diatonico e la fisarmonica. Obiettivamente non sono strumenti che fanno parte della nostra tradizione, però il popolo ha deciso di adottare quegli strumenti perché erano funzionali per il ballo. Quindi è il popolo che ha deciso. Popolo, come abbiamo detto prima, inteso come moltitudine di cittadini. Quindi, ripetiamo, una tradizione può essere cambiata quando è il popolo stesso a cambiare determinate cose o consuetudini, tende a irrigidirsi, cioè non ammette più cambiamenti quando minore è l'uno che se ne fa. Nel nostro caso la tradizione è diventata rigida, perché il popolo che esercitava determinate danze ha smesso di eseguirle, il popolo che usava nella quotidianità l'abbigliamento popolare ha smesso di indossarlo. Per cui noi, gruppo folk, abbiamo, secondo il mio parere, il dovere di rifarci a quelle che sono le informazioni che ci danno le fonti storiche e letterarie, che riguardano l'abito, che riguardano i balli, che riguardano le nostre tradizioni. Non possiamo inventarci nulla. Ancora, secondo Cirese si può uscire dalla genericità dei termini popolare e popolo se questi di volta in volta, a seconda del contesto, vengono collocati entro uno o un altro momento storico. Cosa facevamo? Anche io, il gruppo folk, è tutta tradizione, è tutto popolare, no? Bisogna saper distinguere. Come vi ho detto prima, c'è l'abito di inizio Settecento, c'è l'abito di metà Ottocento, c'è l'abito di fine Ottocento, eccetera, eccetera. Bisogna saper fare il distinguo. E poi, come dire, viviamo nell'epoca della comunicazione e ritenevo necessario inserire nel mio libro anche questo aspetto. Perché? Presentare verbalmente il proprio repertorio avendo cura di collocare nello spazio e nel tempo quel dato ballo, quel dato strumento, quel canto, abito, eccetera, eccetera. Perché attraverso la comunicazione, la presentazione, si riesce, seppur idealmente, a ricreare il contesto nel quale le danze, le nostre tradizioni popolari avevano luogo nel passato e rendere più cosciente e interessato il pubblico che assiste a questo tipo di manifestazioni. E arriviamo alla rivoluzione. Ci tengo a sottolineare che una rivoluzione, per fare una rivoluzione ci vogliono tanti attori, tante persone. Io da solo probabilmente mi sarei fermato alla teoria. Fortunatamente questa teoria o questo libro in tanti ci hanno creduto e come dire, ha contribuito forse a affrontare anche l'incertezza del cambiamento, perché comunque cambiare fa paura. Diciamo che il libro ha rafforzato gli animi di un ambiente che quello dei gruppi folk, dove soprattutto i giovani erano
dire, erano più propensi, più aperti al cambiamento. È stato un percorso anche difficile, soprattutto all'inizio. Venivamo continuamente derisi, attaccati sui social, ma è tutto normale, rientra tutto nella normalità. Perché? Perché comunque il cambiamento fa paura, perché l'ambiente in questione, come vi ho detto all'inizio, non permetteva cambiamenti, cioè si faceva così e basta. Il folklore sardo stagnava da troppi anni e viaggiava si è fatto sempre così. Quando io ho proposto il mio libro da leggere agli esperti, mi dicevano: ma chi di Dubai fai? Ma le cose lasciare così che ti conviene. Così mi dicevano. La nostra forza però è stata quella di rimanere uniti, coesi, forti del fatto che riuscivamo a spiegare le nostre teorie a livello filologico, a livello di fonti. Non ci dovevamo inventare nulla, noi per primi. Per cui riuscivamo a motivare tutte le cose che dicevamo, che facevamo appunto con le fonti storiche e letterarie. E qui in modo schematico vi dico un po' ciò che è successo. Si è presentato il libro, io nel libro comunque, come vi ho detto prima, il mio intento era quello di scuotere le coscienze, di parlarne perlomeno. Si è fatto, c'è stato anche un contributo iniziale anche di altri esperti, di altri settori, qui vedo Cristiano Cani, Ignazio Zanda, eccetera, eccetera, che ci hanno dato una grande mano d'aiuto, e si è iniziato con che cosa? Con dei convegni. Attraverso i convegni c'è stata una diffusione dell'idea, c'è stato anche il coinvolgimento anche di altri esperti di altre materie utili per portare avanti degli studi interdisciplinari, perché comunque lo studio delle tradizioni popolari implica davvero una conoscenza di tante materie e uno da solo insomma, difficilmente può conoscerle tutte quante. Si è creata una rete, una cosa importantissima tra esperti e ricercatori, ma soprattutto c'è stata molta condivisione delle idee e delle ricerche. Tutto questo ha contribuito a portare il cambiamento, al coinvolgimento nel tempo anche di altri gruppi folk, e finalmente la cultura viene presa come motore di crescita e di consapevolezza, nonché per trasformare le prigioni della paura in spazi di ricerca, analisi e confronto. Cosa è cambiato e cosa resta da fare? Beh, resta tanto da fare. Però ritengo si sia innescato un meccanismo che ha portato a cambiare tanto e c'è stata quasi una costrizione, come dire, è cambiato qualcosa anche nel repertorio di quei gruppi restii a ogni forma di cambiamento. Vi è molta più attenzione nella ricostruzione degli abiti e sull'uso dei tessuti, mentre per i balli ora quasi tutti i gruppi presentano almeno una danza priva di coreografie. I cambiamenti di questo genere hanno bisogno di tanto tempo, sono trascorsi appena 10 anni, però ritengo sia davvero già tanto ciò che è successo, ma la cosa più straordinaria che è avvenuta è che costituisce un cambio culturale epocale la condivisione della rete. Se prima, come era accaduto a me, avevo difficoltà a confrontarmi con delle persone, ora la condivisione nella rete, e con la condivisione nella rete si è riusciti a crescere dal punto di vista culturale in modo esponenziale. Quindi stare entro queste cornici teoriche che vi ho detto prima, dare senso e significato al repertorio e aprirsi al confronto ha fatto sì che il folklore avesse una sua giusta cornice culturale. Il folklore è lo sport degli ignoranti? No. Il folklore è lo studio e la rappresentazione della nostra cultura popolare. Grazie. Allora, buonasera a tutti.
vengo da Gonnesa, da un paese qua vicino. Vi racconto in questa breve presentazione un po' quello che è stato il mio percorso da quando ho iniziato a approcciarmi al mondo folk a quello che poi da 10 anni a questa parte il progetto che condivido con altri amici dell'Associazione Culturale Sant'Andrea, che con orgoglio portiamo in giro per la Sardegna e non solo. Allora, quando ho iniziato a approcciarmi al mondo folk avevo 8 anni, qua sono un pochino più grande di 8 anni, però sempre stato grande anche 8 anni, però ho conosciuto una realtà a livello folcloristica del mio paese abbastanza disastrata, nel senso che la nascita degli anni 70 più o meno dei gruppi folk nelle varie comunità e del territorio avevano creato più danni che altro. Anziché andare a ricercare ancora negli anni 70 le tantissime testimonianze, soprattutto degli anziani che vestivano ancora l'abbigliamento tradizionale, qua nel successivo è successa una cosa un po' particolare. Siccome condividiamo più o meno a grandi linee un sistema vestimentario comune a tutta la zona, la nascita dei gruppi folk ha creato una sorta di divisione, nel senso che ogni paese del territorio a tavolino si è diviso un abito, si è scelto di rappresentare il paese con un determinato tipo di abito, quindi Gonnesa aveva deciso di vestirsi in blu con il velo bianco, Sant'Antioco solo con San Mesugrana, Iglesia solo con la mattina, Sant'Adi con Suvannedu, Servalius con Calo di Mano e così via dicendo, praticamente andando a creare un falso storico, perché tutti questi capi che venivano utilizzati in un unico paese alla fine vengono divisi e vengono identificati solo come un unico paese. Provate ad esempio adesso a vedere una donna magari di Iglesias con San Mesugrana, per Sant'Antioco farebbe strano, perché si è abituati ormai in questi anni ad identificare quell'abito solamente per Sant'Antioco. Quindi quando io inizio a 8 anni a avvicinarmi al gruppo folk, ho indossato e ho fatto veramente di tutto. Non ho servito al ristorante come ha detto Andrea, però quasi c'ero. E quindi con questi abiti fuori misura, completamente inventati, sul palco facevamo le cavallette, quindi non vi dico tutti i balli che abbiamo presentato, spacciandoli per balli tradizionali. Quando poi alla fine, crescendo, sono iniziati anche i primi dubbi e soprattutto le prime domande del perché stiamo facendo questo, perché ci vestiamo così, soprattutto anche dovuto al fatto che sono cresciuto con mia nonna che abitava sotto casa mia, una signora anziana che ha sempre non vestito il costume, però sempre all'interno delle tradizioni popolari. La ricordo ancora seduta vicino al caminetto che intrecciava i cesti per fare su Strege Venu. Le signore del paese le ricordo anch'io, seppur poche, ancora vestite con le gonne lunghe e con gli scialli. Poi Sant'Antioco è ancora facile incontrarne qualcuna. Quindi guardavo loro, guardavo le foto a casa delle donne vestite, dei miei avi vestiti in costume, e qualcosa non tornava. Quindi quando inizi a fare domande inizia ad essere un pochino scomodo, e quindi le solite risposte che appunto ha detto Andrea: ma si è sempre fatto così, Gonnesa non ha tradizioni, non abbiamo costumi, e già quello lì stride sul fatto se non abbiamo costume perché c'è un gruppo folk. Quindi da lì inizio a informarmi da solo, inizio ad andare a chiacchierare e a parlare con le persone, a vedere un po', e ho cercato a grandi linee di darmi una linea da seguire, e così ho cercato di andare a ricercare informazioni sul mio paese. Quindi io da dove arrivo? Io arrivo da una città, Seragius, che fa parte dell'area metropolitana molto estesa, in cui Seragius è quella specie di curva che circonda Monserrato e si appoggia su Quartuccio, sugli altri comuni. Sembra che vedi una Seragius. E quindi che cosa decido? Decido appunto di iniziare a raccogliere delle informazioni che poi avrei dovuto trasmettere all'associazione di cui facevo parte, che ha fatto subito un muro. Vi spiego perché. Seragius uguale matrimonio seragino. E già da anni all'interno dell'organizzazione diciamo che una fazione proponeva di ridare a quel rituale, che poi è identico in tutta la Sardegna, non cambia, perché la ritualità è la stessa, di dare un'impronta più veritiera e onesta.
E chiaramente non va in porto la cosa, vuoi perché è una manifestazione ultra finanziata e quindi chi ce lo fa fare cambiare, vuoi perché ci siamo abituati a farla in questo modo, vuoi perché così si raccolgono consensi, eccetera, eccetera, eccetera. Cioè tutte le possibilità erano un po' bloccate da queste motivazioni. E che cosa faccio? Quindi decido di lasciare e di non occuparmi più di questo settore. Come vi dicevo, io arrivo da una famiglia che è sempre stata coinvolta fin dai miei nonni in queste cose. Quindi io ho un approccio un po' particolare. La mia famiglia non mi ha mai costretto a far parte di un'associazione, non mi hanno mai chiesto di entrare a far parte del gruppo. A un certo punto ho deciso io per una motivazione nobile. Viaggiavano e quindi volevo viaggiare. Proprio semplicissimo. Però mi appassiono. E io indosso per la prima volta all'abito, in occasione di un Sant'Efisio, con un'idea ben precisa dell'abito, perché io avevo una bellissima foto a casa dei miei nonni, che è questa, è grande, in A3, io ce l'ho sempre lì di fronte, e quindi mi aspettavo di arrivare a un risultato del genere, non curandomi poi di quello che indossava mio padre, non ho dato molta attenzione. Quindi i miei nonni sono sempre presenti nella mia memoria in questo modo, con questa fotografia, e io quindi ho il primo approccio durante il Sant'Efisio e vengo vestito in questo modo. Mi sono fidato, cioè questo è quello che succede davvero ad un appassionato che si affaccia in questo mondo, che si fida, si mette nelle mani di persone che se ne occupano, e il risultato è questo. Guardate che è rarissimo nelle associazioni dove ci si occupa di folklore, dove ci si è sempre occupati di folklore, senza dare molta attenzione a quello che si faceva, e questo è il risultato. La cosa più bella mia capigliatura gypsy, cioè ci permettevano, io sarei potuto arrivare con una cresta e non ci sarebbe stato nessun problema. Davvero, questo è il mio risultato. Quindi io nel 92 entro a far parte del gruppo, vengo vestito in questo modo, mi portano a Pula, perché l'anno per protesta il gruppo di Serragis in quegli anni non partecipava alla festa del 1° maggio, e vengo vestito in questo modo, vengo traumatizzato. Tant'è vero che io già l'anno dopo non vestirò così, che mi rifiutai. E da qui inizia il mio percorso, e ad un certo punto dico, ma è possibile che il mio risultato sia questo? E tutti mi parlavano di fotografie bellissime degli uomini di Serragis, e infatti io vado a ricercarle, e le foto sono queste. E qui inizia il dubbio, ma stiamo lavorando correttamente, non stiamo lavorando correttamente. E inizio a raccogliere tutta una serie di informazioni. Queste informazioni diventano sconvolgenti, perché mi accorgo che mi devo occupare dell'abbigliamento, di come va strutturato l'abbigliamento, dettagli dell'abbigliamento tradizionale, dell'oreficeria che devo indossare, delle cose che non devono mancare, e di dimenticarmi di indossare una cosa comoda. Quando i nostri avi hanno deciso di vestirsi in modo comodo, hanno abbandonato l'abito. L'hanno abbandonato. Quindi oggi, quando si sente oggi qualcuno che mi dice ma così è scomodo, allora non ti devi vestire. Non ti devi vestire. Noi oppure facciamo i scrazzas larghe, perché così sono più comodi, ci stiamo meglio dentro, il corpetto per 6 misure più grandi, così sei grasso posso riutilizzare. Cioè sì, anche qui, quando davvero non si sono più trovati a loro agio con l'abbigliamento tradizionale, hanno utilizzato un abbigliamento più moderno. Quindi oggi chi parla di comodità all'interno di questo mondo deve fare altro, non si deve occupare di questo. Quindi questi sono gli esempi, trovate l'errore. Ai ragazzini che si occupano oggi, ai ragazzi che si occupano oggi di queste cose, per la prima volta bisogna fargli vedere quello che non devono fare. Questa è una cosa importante. Quindi inizia uno studio, ricerca, la condivisione. Ad un certo punto sicuramente ci dobbiamo occupare di tutto l'abbigliamento, quindi anche quello femminile. Questo era l'esempio che ne davamo dalle fotografie. Vi parlo, io qui ho creato molto il discorso, nel senso che vi porto le foto perché è la cosa più veloce e immediata, con il quale si può avere un riscontro immediato, ed è incredibile non accorgersi delle differenze o degli errori. Con queste fotografie è impossibile, vanno studiate bene. Questo era quello che ci proponevano, qui stiamo parlando intorno agli anni 70, credo, fino agli anni 70. Anche qui trovate l'errore o l'orrore, no? E anche qui bisogna studiare i tagli, bisogna davvero conoscere tutte queste cose e saperle poi condividere.
saperle condividere. Chi arriva oggi e si occupa in modo serio in questo settore di queste cose è più bravo di noi che ci occupiamo già da 10 anni, perché hanno a disposizione una marea di informazioni e hanno una mente più aperta e più pronta a preoccuparsi di queste cose. Quindi io raccolgo tutte queste informazioni. Nel 2008 nasce l'associazione Federazione. Non conoscevo nessuno, non mi ero mai occupato di nulla, nel senso che non avevo mai avuto responsabilità in questo settore, e parto con le prime cose e diciamo che ingenuamente ci presentiamo ai primi impegni e conosco da subito una persona segnalata a mia Seraggius che si chiama Ignazio Sanna, che è un sarto ed uno studioso di queste cose, che ci incontra, ci vede per la prima volta e mi dice: guarda Matteo, lascia stare, fate schifo, perché ancora non ho avuto le informazioni necessarie per poter presentare un lavoro decente. E invece che offendermi mi sono messo a studiare. Nasce l'associazione, un anno dopo, per puro caso, in cerca disperate di informazioni che riguardavano soprattutto il ballo, perché poi mi sono occupato anche di quello, leggendo in un blog sul web delle informazioni, vengo a scoprire che ci sono delle persone che in realtà si stanno già occupando di queste cose. Ero solo, non sapevo con chi parlare, non riuscivo a trovare nessuna figura che mi potesse aiutare, perché volevo presentare un folklore più onesto. La base era quella. Volevo essere onesto, volevo presentare la mia associazione e dire che questo era così, che è documentato così, che questo era così ed è documentato in questo modo. Non volevo più raccontare fesserie che mi era capitato di raccontare in passato. Io al contrario di Oscar sono di quelli che hanno in giro col maialetto britannico, col costume tradizionale. Purtroppo mi ci sono ritrovato e l'ho fatto. Ed è da lì che è partita anche un po' una rivoluzione, perché ci costringevano anche a fare queste cose. E ad una cena tra amici io parlo di queste informazioni che trovavo sul web. E una persona che è qui presente mi fece parlare, a fine cena mi salutava e mi dice: ascolta Matteo, quella persona di cui parli su web sono io. Ed era Andrea. E da lì è iniziata la condivisione delle informazioni ed è stata una salvezza, perché davvero non riuscivo a confrontarmi con nessuno, perché le informazioni che raccoglievo erano esatte e potevano poi servire per poter rendere pubblico il lavoro. Quindi cosa succede? Succede che fondiamo l'associazione e mi cercare i primi lavori dei primi gruppi folk di Seraggius. E devo dire che rimango davvero meravigliato, perché io avevo avuto un'esperienza che è quella che vi ho fatto vedere prima, ma in realtà i primi gruppi folk di Seraggius hanno lavorato benissimo, si presentavano benissimo. Stiamo parlando di fine anni 50, primi anni 60, e questa è una delle prime foto del gruppo folk. Come vedete sono vestiti bene, presentano una cosa, a parte alcune capigliature, perché anche lì c'erano le ragazze che si rifiutavano di pettinarsi, cosa che poi invece per fortuna nel tempo è cambiata, hanno iniziato a pettinarsi meglio ma a vestirsi peggio. E quindi questo era il primo gruppo folk di Seraggius, quindi siamo nei primi anni 60, però vi assicuro che esiste da fine anni 50. Ufficialmente fu fondato perché dovevano collaborare con la regione, il famoso ente al turismo che aveva fatto disastri, e devo dire che io non avrei nulla da dire se non per alcune cose, ma pochi anni dopo si vedono queste cose, pochi anni, vi assicuro pochissimi anni dopo. Guardate come sono non c'è, guardate, cioè voglio dire, colletti, pettinature, sigarette, nessuno indossa sabirrita. Quindi io vengo a scoprire che il gruppo folk nei primi anni lavora bene. Questo perché? Perché all'interno del gruppo all'inizio coinvolgono gli anziani di Seraggius che spiegano in effetti come funzionava l'abbigliamento e anche il ballo, e quindi all'inizio lavorano bene. Quando iniziano poi a promuovere il folklore a livello turistico, quindi sembrano delle cose veloci da fare, iniziano ad abbandonare tutte le cose che hanno insegnato, iniziano a produrre tutti questi specie di collage, di brocati di plastica, insomma diventa davvero, ed è difficilissimo poi per noi che viviamo oggi
recuperare informazioni, perché loro in quel periodo, come ha detto Oscar, avrebbero potuto raccogliere una memoria storica infinita, grandissima, piena davvero di nozioni, e non l'hanno fatto. Ed è stato grave perché erano ultrafinanziati. Io vi assicuro che il gruppo di Seraggio di allora poteva comprarsi case con gli incassi che faceva. Avrebbero potuto davvero fare di tutto. Raccogliamo tutte queste informazioni e noi facciamo queste proposte. Questo è il nostro lavoro. Questo lavoro, e vi assicuro che questo lavoro qui è criticatissimo, ma non è criticato quello degli anni 70. Questo ha riscontri, ci sono le foto, ci sono le informazioni d'archivio, tutto il lavoro che ha fatto Oscar l'abbiamo fatto anche noi, e questa è la nostra proposta su modelli, su tagli, su rifiniture, sull'oreficeria, perché quest'abito ad un certo punto diventa diciamo così, la nostra divisa, tra virgolette, e pur di averlo lo fanno in 1000 modi, molti in plastica, molta plastica, e loro scompare, non aveva più importanza. Quest'abito senza oreficeria non può uscire di casa, non sarebbe mai uscito di casa, quindi noi riproponiamo tutto e andiamo avanti su questo nostro lavoro. E qui che cosa succede da qui in poi? Succede che arrivano tutti gli esperti di abbigliamento tradizionale e credibile, e uno propone una cosa che molti si rifiutano di proporre, ad un certo punto arrivano gli esperti. Arrivano tutti gli esperti che vogliono dirci che non hanno mai fatto nulla prima, che ci vogliono dire ora che questo è tutto sbagliato. Dove eravate in tutti questi anni? La cosa incredibile che ci è successo, che ci criticassero delle cose che noi abbiamo ricostruito da pezzi originali e ce le avevano in casa, chi ce l'ha criticato ce l'aveva in casa. Ma questa è l'evoluzione di tutta la lavorazione che abbiamo fatto, l'abbigliamento anche infantile, che è una cosa importantissima, di cui davvero pochi si occupano, ma va studiato, ricercato e ricostruito come quello degli adulti, e questo è il nostro lavoro. Quindi la cosa immediata qual è? È il costume, per dirvi che in poche cose, in poche foto si possono raccogliere davvero una marea di informazioni. Per quanto riguarda il ballo, è un lavoro su cui noi ci siamo davvero impegnati. Anche lì dobbiamo raccogliere delle informazioni. Come vi ho detto, io ho incontrato per caso Andrea, ci proponiamo, e un paio di anni dopo conosco Oscar, con i quali c'è stato uno scambio continuo, proprio uno scambio continuo di informazioni, come succede oggi con tante associazioni e tanti appassionati del fotografia riusciamo ad avere scambi continui che ci stanno facendo imparare molto tutt'oggi. Quindi io avevo necessità di informazioni per il ballo, mi rifiutavo di portare il ballo con le coreografie del Saproda, della Stella, della Croce, del Suzampillu, non lo so, del Savardula, ma qui sto scherzando tutti i nomi di balli, del Savardula, Saproda, il ballo del tonno. Guardate, possiamo andare avanti davvero, ma decido di riproporre Quale sagorura? quella sagorura, no? Sì. Quindi decidiamo di riportare quello che è il ballo tradizionale. Guardate che noi adesso la cosa che colpisce di più di questo settore qual è? È vero, è l'abbigliamento tradizionale, è immediato. In realtà la tradizione, una delle tradizioni più antiche che noi abbiamo è il ballo. Cioè se dovessi mettere sulla bilancia quello più storico ed il più importante, sicuramente il ballo sarebbe al primo posto. E se è arrivato fino a oggi, o meglio fino a ieri, in un certo modo, ci sarà un motivo. Quindi cerchiamo informazioni, iniziamo a cercare informazioni, e anche qui scopro che il primo gruppo di Seraggio nei primi anni lavora benissimo, perché qui adesso non si può vedere. Questo fermo immagine mi è stato donato da Cristiano Cani, che ha recuperato questo video dei primi anni 60 alla Cineteca Sacra, giusto Cristiano? Alla Cineteca Sacra, in cui io vedo questo corto, vedo questa fase del ballo in questa casa capitanese, e riconosco la casa che tuttora esiste. È una casa che esiste ancora a Seraggio, purtroppo è in rovina, ma esiste ancora. Queste sono le prove per il primo matrimonio seraggino. Cioè da qui poi è iniziato il danno.
e i primi anni lavorano bene e nel presentare diverse fasi del matrimonio presentano anche il ballo e ballano bene. Questo è un ballo tradizionale, sono strutturato nel modo giusto, con il suonatore che sta al centro, e non solo, il gruppo va avanti con questo ballo per un paio d'anni. C'è un altro filmato, lo stesso, in cui loro, vedete che qui c'è la fisarmonica, quindi torniamo al discorso di Andrea. Pochi anni dopo, forse credo 2 anni dopo, questo credo sia il 61, pochi anni dopo iniziamo con le ruote, con le stelle, con le croci, pochi anni dopo, e gli anziani che andavano a insegnare a questi ragazzi il ballo si rifiutano, non li seguono più, proprio perché decidono di abbandonare il ballo tradizionale per le coreografie. Quindi noi dobbiamo risalire a tutte queste informazioni e decidiamo di proporre, noi proponiamo questo, non facciamo altro. Qui siamo l'anno scorso a Scianvita, la ripresa dopo la pandemia, insomma tantissime storie, e noi proponiamo solo questo. Adesso, quando noi abbiamo deciso di proporre questo tipo di folklore, all'inizio ci hanno preso per pazzi, ma chi ve lo fa fare? Tanto l'abbiamo fatto sempre così, e arrivate voi, e anche qui, riproponendo il ballo, sbucano come funghi tutti gli esperti del ballo tradizionale che vengono a dirci tutt'oggi che quel passo, entrano nei particolari, perché ormai, perché poi entrano nei particolari, guardate che quel passo non si fa così, questa cosa non si fa così, incredibile, riusciamo a creare esperti dal nulla, noi qui in Sardegna. Se vi volete occupare di una cosa, tranquilli, il giorno dopo nasceranno un sacco di esperti, perché è così. Quindi tutto questo lavoro portato avanti e presentato prende strada, ci si accorge che è un lavoro che può funzionare, che portare le vere tradizioni in grandi manifestazioni su palchi è una cosa che si può fare e che è più bella. Perché ci si deve inventare? Ogni volta che noi ci inventiamo un abito stiamo facendo un lavoro schifoso, perché è più bello stiamo vedendo una cosa bella, una cosa ridicola, dal bello passiamo al ridicolo, perché non ci si deve inventare nulla. Questi sono, e questo riguarda anche per il ballo nostro è strutturato è un ballo talmente coinvolgente che non c'è bisogno di inventarsi nulla, non c'è davvero bisogno di inventarsi nulla. Tutto questo lavoro di ricerca ci ha portato poi a proporre in varie situazioni, pubblicazioni, esposizioni, e da pochi anni a questa parte ci stiamo occupando soprattutto dell'abbigliamento maschile, perché pensiamo sia un argomento di cui ci si deve occupare, perché per tanti anni ad un certo punto si è deciso di vestire bene le donne e gli uomini no. Tanto sei uomo, cosa te ne frega? Ci dicevano questo? Se sei uomo, non te ne frega di vestire, perché ti devi vestire bene? No? E allora noi l'abbiamo fatto apposta, abbiamo proposto un lavoro che riguarda l'abbigliamento maschile, che ci è stato finanziato dalla Fondazione di Sardegna, per il quale abbiamo avuto davvero la necessità di condividere e di chiedere il supporto un po' di tutti. Molti dei presenti che hanno collaborato, in primis Oscar, Andrea, da coinvolgere. Non vi dico il lavoro di diplomazia che c'è dietro un lavoro del genere, perché è davvero, gli ucraini e la Russia ci fanno un balzo, perché è davvero difficile proporsi in Sardegna per questi lavori. C'è stato finanziato per 2 anni consecutivi, stiamo quasi arrivando alla stampa del libro, stiamo attendendo che la fondazione si decida se finanziarci l'ultima fase o meno. Vi posso assicurare che sarà un lavoro diverso dal solito, seguito anche qui da Gianmario De Martis, da Marcello Ferreri che è un antropologo, c'è davvero un lavoro interessante che servirà in futuro a chiunque si voglia occupare. Alessandro Stia che ha fatto le foto, Cristiano Cani che si è occupato di questo tipo di grafiche, cioè davvero abbiamo coinvolto chiunque si potesse. Quel ragazzino, qui chiudo perché altrimenti io sto qui fino a domani. Quel ragazzino Gypsy all'inizio che si è vestito per Sardefisio adesso si veste in questo modo. Questo è il risultato. Io vi ringrazio.
giusto, non l'ho detto. No, Fedora era un'appassionata di tradizioni popolari, è stata la prima Selagius diciamo, a collezionare l'abbigliamento tradizionale autentico, lo possiamo dire così, quindi quello d'epoca, e l'ha messo sempre a disposizione di tutta la comunità. Tant'è vero che per tanti anni la sposa del matrimonio seragino ha indossato gli abiti antichi che Fedora aveva salvato, proprio vi assicuro salvato. Selagius è una città che conserva molto, è fortunata, però se ne aveva poca cura fino a pochi anni fa. E Fedora sì, è stata, sì, e ha collaborato poi adesso non in tutta la Sardegna, ma con molte comunità per la ricostruzione dell'abbigliamento tradizionale, perché era anche sarda. grazie. Prego. Le prime foto di generazione erano in bianco e nero. Quindi il fatto che poi gli abiti femminili sono stati realizzati in rosso porpora. Ci sono gli abiti, confermo? Sì. Sono... Quelle foto che io ho proiettato sono foto che documentano degli abiti tuttora esistenti, cioè tutto quello che io ho proiettato è tuttora esistente. Però mi ha colpito, almeno a mio giudizio, l'abito più bello è quello che aveva quasi due, come posso dire, un vernizzo ed erano sovrapposti, invece in quelli attuali è separato. Quindi sono Le prime foto sono sì, due balze, che non capisco se è vernizzo o se è brocato. è brocato, ed è bellissimo perché sono sovrapposti, quindi... Sì, è un grembiule che noi chiamiamo ammubbia. È un grembiule con un bordo broccato, una parte centrale in veduto che ha forma di ventaglio. Sì, diciamo. E che riprende la donna. La prima parte, quale data risale? La prima che... Del matrimonio seragino? Sì. 1962. Ma inizio proprio pubblicamente. Pubblicamente, sì, solo che nella prima edizione il matrimonio diciamo che non fu vero. Era finto? Era finto. Nella seconda edizione in cui il matrimonio è vero, è dalla seconda edizione che si inventano la catena. Ah, ecco, il simbolo dell'unione. Voi immaginatevi combattere con una diciamo, tradizione folclorica intendo nata in quegli anni per questioni turistiche. Il matrimonio seragino in realtà nasce perché la regione di Sardegna in quegli anni ha bisogno di allungare la stagione. Guardate, sono le stesse cose che sentiamo oggi. Vogliono allungare la stagione turistica. In che mese si svolge? La seconda domenica di settembre. Ah, ecco, quindi Quindi nasce, serviva un simbolo che desse l'idea del legame indissolubile, dell'eterno, della storia, no? E trovano questa catena, ma perché non la finiamo nel dito? Ho tutto paura. No, ma poi il discorso è, io sono seragino quindi mi posso permettere di criticarlo, è la libertà che mi prendo, ma perché abbiamo le fonti di tutta la ritualità che c'era durante un matrimonio. Il matrimonio di oggi non ha un briciolo di quella ritualità, cioè la verità è questa. Quindi combattere con una tradizione che ormai da anni va avanti e che dice che gli sposi si incatenavano, che la catena ha 66 anelli, che è il doppio perché è il doppio degli anni di Cristo. Non so che cosa. Vi assicuro che sì, e che quindi immaginariamente, no? Dall'idea di una cosa indissolubile, l'incatenarsi, e in realtà poi la maggior parte delle coppie si sono quasi tutte separate. Diciamo da 20 anni, no, forse da 30 anni a questa parte. Cioè diventa difficile adesso smontare. Quella catena nasce per cingere la vita al grembiule, come succede in tantissimi paesi della Sardegna. Non è una cosa solo seragina, e diventa accessorio, no?
a un certo punto diventa accessorio volutamente, e poi nel 1962 noi ci svegliamo e decidiamo che è il simbolo del matrimonio. Manca solo il Della- alla carta. Tra l'altro, se Bisogna farlo emergere. posso aggiungere una cosa, il rito del matrimonio, il matrimonio serragino è diventato dopo, perché è stato sviluppato, era un brevetto ideato da un signore che conosciamo molto bene, che ha proposto questo suo brevetto per l'inceramento del matrimonio, lo ha proposto prima Quarto ha rifiutato e invece Serratus ha accettato. Da lì insomma è nato il matrimonio serragino. Questo perché comunque dagli anni 50 anche agli anni 80 circolavano dei grossissimi finanziamenti attorno al folklore, attorno al turismo, eccetera, eccetera. Quindi vi assicuro che poi tra l'altro il matrimonio serragino è inserito tra le 10 manifestazioni. Allora, perché è stato passato? Allora, il matrimonio serragino era stato inserito nei primi anni 2000, credo, tra le feste più importanti, no? Tra quelle famose di Piacere. Allora, ultimamente, credo la giunta Suisas ha deciso di lasciare, diciamo, tra le feste più importanti solo quelle che potevano dimostrare più di 100 anni di svolgimento, diciamo così. Quindi sono rientrate all'interno di questa categoria alcune feste importanti che effettivamente meritano, no, dal punto di vista storico, uno che li riguarda. Il matrimonio serragino è stato declassato quindi addirittura in fascia C. E questo ha comportato il fatto che siano stati dimezzati i finanziamenti e che quindi adesso la lotta sia più aspra. Perché abbiamo due soldi, combattiamo contro due soldi, capito? Quindi in realtà forse è incancrenito anche un attimo. Per quanto riguarda la catena, per chiudere il discorso, vi assicuro, vi dicevo di 66 anelli, no? Che sono il doppio degli anni di Cristo. A Serragis conserviamo almeno una decina di catene nasali, che non così sta catena, antichissime, non ce n'è una che abbia 66 anelli. Quindi una. Perché non lo sapevo. Perché dobbiamo ricordarci che queste cose nascevano prima di tutto per un fatto funzionale. E poi una volta svolta la sua funzionalità, entra la parte estetica. Perché un po' voglio avere una cosa che mi piace, no? Ragionando così davvero terra a terra. Quindi insomma diventa un pezzo che va strutturato sulla persona che lo deve indossare. Quindi se io sono alto 1,96 m, la catena verrà strutturata in modo che, no, sia, se sono alto 1,50 m non posso avere 85 anelli. La catena classica. No. C'è qualche altra curiosità? Qualcuno c'è? Forse. Prego. Mi pare forse il signor Oscar ha parlato di maschere. Sì. Ecco. C'è qualcosa di più? Allora, è una ricerca che stiamo ancora portando avanti. Sono maschere comuni comunque a altre parti dell'isola. Cagliari, ad esempio, Milazza, cioè sono maschere dette a lenzuolo che venivano ricavate semplicemente da un lenzuolo bianco, dalla maschera con un cappuccio in testa, oppure si sporcavano la faccia con della farina, e quindi le ritroviamo veramente diffuse in vari parti della Sardegna. Quindi questa zona, Sì, in diverse parti della Sardegna. No, non hanno niente a che fare con le maschere, diciamo, tradizionali. Quindi sta approfondendo questo aspetto. Sì, è un lavoro che stiamo ancora portando avanti, perché ogni anno cerchiamo di aggiungere un pezzo. A Gonnesa avevamo un rituale di carnevale legato a questa figura che le persone del paese chiamavano carnovali. Che praticamente era un signore che veniva proprio rappresentato con un mantoccio di paglia, che arrivava a Gonnesa, come si dice, si portava a letto le donne del paese, diventava il loro amante, e allora gli uomini, per vendicarsi del torto, lo condannavano a morte e quindi lo bruciavano in piazza. Lo bruciavano. Sì, a inglese lo chiamano Norfietto. E quindi a Gonnesa quindi gli
venivano date le colpe magari dei racconti che andavano a male, di tutte delle carestie che potevano capitare nel paese, e durante il martedì grasso veniva caricato sopra un carretto trainato dall'asino rubato, con questa figura del prete che scortava il carretto. Nel carretto veniva messa una botte di vino perché facevano il giro delle cantine che portavano il vino, accompagnato dalle raunedas e dall'organetto, e dietro s'aggancia questa maschera femminile o maschile, perché poteva essere l'uno e l'altro, e gli uomini che solitamente vestivano in lutto perché rappresentavano le amanti del carnevale che stavano andando a morire. Quindi immaginatevi questo corteo di maschere con gli uomini vestiti in costume sardo da lutto, con la faccia sporca di carbone perché si mascheravano così era bene meglio, che si battevano il petto, urlavano, piangevano come se fosse veramente l'amante. E poi arrivati in piazza abbiamo effettuato un processo vero e proprio con due giudici che rappresentavano la parte lesa, che era il paese, e la parte che veniva a difendersi da casa il carnevale. Poi da lì partivano una serie di frastimus in sardo che non ti dico, e veniva condannata a morte. Grazie. Grazie a voi. Qualcun altro? Qualche altra? Posso aggiungere una cosa? Ah, sì. La maschera del solo dici io ho trovato un testo che si chiama Saccamasciata ed era una corsa vestita come un suo che partiva dal Colle di Bonastia e entrava in Cagliari, che era praticamente era una cosa che urlava, che gridava e così via. Abbiamo È una fonte Sì, è di origine spagnola, del Siciliano. Questi incamisados li troviamo anche incamiciados li troviamo anche ad Iglesias con la corsa alla Sampiglia che veniva fatta per il carnevale. Iglesias facevano la corsa alla sortiglia a cavallo vestiti di bianco, andavano a fare la corsa simile alla Sampiglia, però andavano a gareggiare per prendere l'anello per la stella. Poi anche questa è andata persa. Venne addirittura indetta una corsa. Sì, venne indetta, esiste un documento che venne indetta una corsa alla Sampiglia. No, venne indetta una corsa alla Sampiglia straordinaria di Iglesias durante i ritrovamenti delle spoglie di Sant'Antioco, quindi per festeggiare il ritrovamento del martire venne indetta di Iglesias una corsa alla Sampiglia all'anello eccezionale, proprio per festeggiare il ritrovamento. C'è qualcun altro che ha qualche domanda da fare? Un'ultima domanda, ma più che altro, visto per Oscar, è vero che c'è questa suddivisione dei costumi sul Gesù presente. Mi chiedevo se nel vostro progetto c'è qualche idea, come sciogliere questa cosa? L'avete notate, che sono suddivisi gli ambiti per comuni, come si potrebbe... Noi come associazione ci siamo fregati di queste cose, abbiamo deciso di riutilizzarli tutti proprio perché ne abbiamo le testimonianze, abbiamo tantissime foto, documenti d'archivio, foto di carti originali. Il problema non è sciogliere i nodi noi per gli altri, sono gli altri che dovrebbero aprire la mente e sciogliere i nodi che hanno nella mente, quindi abbandonare gli schemi dei gruppi folk precedenti e capire che quello non è identitario solo di un tuo paese o di un altro. Adesso sto collaborando con i comuni di musei, anche loro stanno cercando di ricostruire l'abbigliamento tradizionale e anche lì fargli capire che non hanno un abito solo ed esclusivamente loro, ma che hanno un abito condiviso con l'intero territorio. È forse la cosa più difficile, perché la gente è convinta che se tu adesso dentro un fazzoletto bianco, quello è solo di Sant'Antioco, quando magari questi fazzoletti arrivano da Genova con un commercio di tessuto, con un commercio di capi che arrivavano nell'800, magari arrivavano a Cagliari, da Cagliari arrivavano a Iglesias e da Iglesias venivano venduti in tutto il territorio. Il problema non è quindi quello, il problema è far capire alle persone che abbiamo una storia comune, che abbiamo anche abiti in comune e che dovremmo più che altro appunto capire questo. Noi ci stiamo provando da 11 anni a far capire questo, anche condividendo il lavoro che stiamo portando avanti. In zona, da quando abbiamo iniziato a fare questo lavoro, Andrea, critiche su critiche, però piano piano anche indirettamente ci danno ragione perché hanno iniziato ad utilizzare cose che magari prima non utilizzavano, calzature in un certo modo, le calze bianche un esempio, prima non le usava nessuno perché nessuno aveva badato alla calza, o magari l'acconciatura,
perché la crociatura magari nessuno la utilizzava, determinati tipi di abbinamenti o determinati tipi di abiti che sono completamente dimenticati, che poi dopo l'utilizzo e la riproposizione che abbiamo fatto con l'associazione magicamente sono saltati fuori negli altri paesi, come giusto che sia, alcuni. Altre mode invece vengono assimilate semplicemente perché gli piace e magari in quel caso non avevano niente a che fare con quelle comunità. Diciamo che una delle varie evoluzioni di questo pensiero è o si inizia a fare bene le cose oppure c'è proprio la negazione e dopo questo periodo di negazione c'è lo scoppiazzamento fatto male. Questo sta avvenendo. Cioè, dal mio punto di vista che vedo, mi vedo attorno a quello che sta uscendo fuori, molto spesso si notano chi è andato sempre contro questo modo di pensare, dopo 5-6 anni si vede. È un po' quello che ho detto anche io. Esatto. Abbiamo costretto. Veniva qua a Sant'Antioco per Mi farsi scusi, dare termino un attimino per i gipponi, gonne, pantaloni da uomo, camicia. A me risulta che in ogni paese. Qua a Sant'Antioco. Ma forse venivano a comprare più di tessuti. E per la mattina andavano a Iglesias. C'erano diverse sacre nei paesi e come c'erano diverse bottega che vendevano Però tessuti. il vestito dei gruppi forti venivano a Sant'Antioco. I forti, questo parlando di abbigliamento tradizionale. Parlo Sono due cose diverse. del gruppo forte, venivano a Sant'Antioco. Infatti Diciamo da lì abbiamo cose che dava. infatti da lì nascono i problemi dell'omologazione degli abiti. Sì, ognuno lo faceva come a suo piacimento, però venivano qua a Sant'Antioco, come il Ponte Scuso, io sono, venivamo qua a Sant'Antioco a prendere gli smorni. Magari succedeva anche da noi, noi andavamo ad affittare tutti i costumi a Però ognuno lo faceva perché ognuno lo faceva a suo piacimento purtroppo, non faceva Cioè, c'era la lavorazione. Diamo la possibilità di terminare il pensiero. Ah sì, no, dicevo che in pratica la rivoluzione consiste anche in questo, nel senso che si è quasi costretto ad adottare qualche forma di cambiamento anche quei gruppi che inizialmente erano vestiti uniformemente. In che cosa è cambiato? È cambiato per la ricostruzione degli abiti, nell'uso dei tessuti, ma soprattutto nei balli. Però comunque si riesce a capire se una cosa è fatta con consapevolezza o solo per necessità o per moda o credibilità. Bene.